le regine delle quattro stagioni hanno volti battuti dalla luce e labbra di brezza baciate da sale sono alghe nel mare delle rose sono linvee tra altre linvee sogni tra i sogni lasciatemi gullare da un amore segreto circondato anch'io dalla rosso di petali fruttuanti nel vento sangue vivo al tramonto o quando torna l'aurora sul campo dell'esilio non vorrei altro destino che smarrirmi nel mezzo di queste forme e di queste presenze diventare tutt'uno con la prigione di rose e la sua ambigua visione né cupa né radiosa che trasmette al cuore e alla mente le proiezioni della bellezza eterna ditemi dove mai troverò la via luminosa per raggiungervi donne del mio oscuro desiderio in che punto il pianeta terra scoprirò una pace più pura in silenzio più tenso e più potenti magie non qui non presso tumultuose città che soffocano il cielo e nei deserti di pietre in cui l'uomo non giunge a violare l'inviolato voglio prendere dimora nell'occhio il ciclone di fiori fondermi con i visi e corpi sommersi come un nuotatore che si lancia nelle armi per non risalire più nessuna condanna nessun ruolo più dolce solo la prigione di rose per me un unico fuoco nel quale bruciare e pena felice dolore sforgorante e gioia lacrimosa e gioia lacrimosa